Lecce da l'alto! Che bella che è! Gambe chiute! Gambe chiute! Pronto? No! Cosa combina? Pronto? Chi sei? Ma porca, mi credo, ho messo in assietta! Ma lì! Pronto? Chi sei? Ma gira, biocamera! Chi sei? Che bravi! Chi sei? Chi sei? Ch 갖고 chgef back to the clock! Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti